Sto facendo questo video per dire una cosa Bisogna vi schierare la moce Che farò le live su Twitch Ecco, adesso sono andato No, in realtà farò le live su Twitch Quindi questo video è soltanto per Twitch No Ragazzi non volevo fare questo Ovviamente per dire che farò le live su Twitch Nel frattempo ho anche un po' di intrattenimento Quindi ho fatto questo video Questo video è soltanto un video per dire Che farò le live Sì ho capito che sarebbe Io sto parlando di Twitch Che farò le live su Twitch Intensato ho bloccato un botto di gallerie Una pasta E quindi niente Per dire solo questo Facciamo soltanto tre tatuaggi e poi niente Ah ho comprato anche delle macchinette Quella lì che è costosissima Ho comprato E non è questa Questa qua era una gratis Ecco Come sei arrabbiata Tizia ho fatto benissimo Ma stiamo scherzando Nulla per dire soltanto questa Sì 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 No tizia Ma non so star Non mi interessa Quindi ragazzi Mi spostiamo su Twitch Mi metto anche il link in descrizione Sì vai tizia Ecco Prietiamo il negozio E nulla E nulla Vole di no Questo già difficile Me li fanno Io volevo soltanto dire una cosa di Twitch Ah no ok Non è difficile Aspetta Giallo Filiamo di gel Eh no Filla tutto Sì che è difficile Allora Oh io mica sono qui per fai disegni Io sono qui soltanto per Twitch Oh Mi Che è? Vabbè parlo con Twitch Dico che domani Forse ci sarà una lei La mattinata Poi non lo so Devo vedere No ti senti un picchiale Quindi Twitch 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 Continuo a repartire Twitch Perché tanto Se dico qualcos'altro Poi inizio già A perdere Il senso Non mi ricordo Perché non sto facendo Sto video Quindi Twitch Twitch Seguitemi su Twitch Link in descrizione Link in descrizione Link in descrizione Link in descrizione Seguitemi su Twitch Link in descrizione No questo video Scrivetevi su Twitch Link in descrizione No però davvero Non c'ho voglia di farti Tattuaggio Sì se tieniti questo Io non c'ho voglia di farti Tattuaggio Come gritto So qua scemo Volevo dirvi Link in descrizione Link in descrizione Facciamo un altro gioco Link in descrizione Twitch Link in descrizione Questo è il video Link in descrizione Twitch Link in descrizione Facciamo una cosa semplice Tipo questa Link in descrizione Ragazzi Twitch Link in descrizione Questo video Lo sto facendo Solo per questo Me lo voglio far durare Un pochino Perché già Ma io se faccio Il filo qua Come ti piace Ragazzi Ho scoperto una cosa Dai io così Cioè se fai il filo fuori Ragazzi Io ho fatto un cubo Cubo Sto scherzando Vabbè ragazzi Twitch Link in descrizione Vedete Adesso faccio Dello sfondo Di Twitch Facciamo un occhio L'altro occhio Di Twitch Lucina Notizia No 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 Link Link No aspetta Riferi Ragazzi Avete capito Link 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 in descrizione Desc Link Link in descrizione Ragazzi Link in descrizione Twitch Noi ci vediamo Ad un prossimo video Perché questo Era un video Sì era un video Era un video Ciao tizia Eh basta Mi dai soldi A unismo Link in descrizione Comunque Vabbè Faccio vedere Quella lì Eccola Questa Quella Che costava Un botto Poi come sapete Poi dobbiamo comprare In pubblicità Catmaster Pubblicità Poi dicono Due left Ma secondo me C'è un botto Soltato qua Prossimo video Twitch Link in descrizione Link in descrizione Link in descrizione Link in descrizione Twitch Link in descrizione Ragazzi Vi prego Vi prego Vi vediamo In un prossimo video Questo video Lo chiamerò Twitch Link in descrizione E anche nei commenti Ciao ragazzi Ciao Lo metto anche nei commenti Ciao Adesso per davvero Ciao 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 Ciao